Musica Quanto fa freddo Però non posso fermare Io devo farvi per Sandro E' pieno di ghiaccio però Io ci andrò comunque Dovrei essere arrivato Il portale di Londra è qua? No Ehi Io devo salvare i miei amici Oh drago drago E' dentro A capofitto Allora farò tutto per farti rinascere Sandro Si ce l'ho fatta Ho pochi cuori Vabbè Comunque Sandro Dove sono? Mi sa che è stato inutile Sono tornato in vita Nere, dove è Nere? Nere! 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 Nero! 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 Sandro! Nero! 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 Non basta! Un libro quedo canale vivo In carne d'ossa! Nero! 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 guarda vado a comprare il latte torno subito ti porta anche il regalo